A Natale c'è il verde degli abeti lucidanti, per la rilegra i cuori a tutti i quarti. A Natale c'è il babbo Natale vestito di rosso, per portare i cali a più non posso. A Natale c'è il manto della neve bianca, che a toccarla ma è stanca. A Natale c'è l'arancione delle crementire, su ogni tavola tutte le mattine. A Natale c'è il marrone dei dolci spigli, per vorresti non fossero matricchi. A Natale c'è il blu del cielo stellato, che copre il bambino appena nato. A Natale c'è il nero della notte più bella, illuminata dal fulgore della stella. C'è poi qualcosa che non ha colore, ma ti fa battere molto il cuore, e il sentimento che si chiama amore. Se c'è intringerai il pennello, e farai ogni giorno il tuo più bello. Se hai venebre accendi la tua lampada, il Natale è luce. Sai amici cercali, il Natale è incontro. Sai proveri vicini aiutali, il Natale è dono. Se hai odio dimentica, il Natale è amore. Grazie. Grazie.